All the night, all the night, all the sky, all the sky, all the sky Caro Babbo Natale, ciao! Quest'anno vorrei un po' di fortuna, un segno almeno, una stella cadente, non ne ho mai vista una, una ciglia sul pollice o sull'indice, fammi trovare un trifoglio, una cucinella, abbracciare un gobbo, limonare sotto il vischio, che ne so, fammi pestare una bella cacca, to, di renna magari, dai, fai lasciare un regalino alla tua renna sul mio tappeto. Io invece continuo a sentirci vette, a ciampare nei gatti neri, a sgomitare con le suore, a ravesciare chili di sale, a far crollare scaffali pieni di specchi, e non è che mi sento poi così tranquillo. Se proprio non puoi, che magari in sto periodo sei più sfigato di me, portami la solita calza con dentro i dolci, più buoni però di quelli dell'anno scorso, che sapevano un po' di talento. Grazie a tutti i nostri spettatori